Papagallino, c'è Onolulu Jurassic Park, lo zò. Certo, andiamo, proviamoci. Divertitevi. Wow, siamo allora Onolulu Zò. Certo, bisogna andare allora Onolulu Zò. Certo, bisogna andare. Ok. Wow, siamo nel prato. Ehi, è il mio locchiale. L'ho presa. L'ho preso. Perfetto. Oh, oh, mi hai colpito. Voglio spaventare. È un topolino. Sì, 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 sì. Ma sei morto, scimmia? Ti prendo a dare un pugno la popocide. Oh, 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 oh. Che botta la testa. Sì, mi è, ti sei fatto male. Mi stai prendendo in giro, Papagallino. No, niente, andiamo. Eh, Tata Wuga. Sì? Si è buttato, si è buttato, si è buttato, si è buttato la testa. Teta, è la popoccia dell'elefante asiatico. Oddio. Dove si è fatto male? Guarda, si è fatto male lungo. Oddio, cacca, oh mio Dio, buggy. Andiamo, Papagallino. Sì.